As 100 mil pessoas que em fevereiro de 1990 seguiram Zico no seu jogo de despedida puderam testemunhar que no maravilhoso mundo do futebol, as linhas que separam a alegria da tristeza às vezes não são tão definidas. Os torcedores celebraram a festa de despedida do maior ídolo da sua história, mas sem deixar de ter pena de si mesmos. O que será dos nossos domingos, eles diziam, sem Zico no Maracanã? O radialista cerca o Geraldino à espera de algo grande. Desculpe, o que pode dizer da despedida do Zico no Flamengo? O Geraldino responde: tudo bem, Zico ficará para sempre em nossos corações. O dono do jogo. Deram-lhe a camisa número 10 de Pelé e ele a vestiu sem problemas. Tinha a autoridade de um grande, um cara sensacional e um jogador fantástico. E agora a obra de arte. 1, 2, 3 jogadas. Os adversários ajoelhados, perdidos, incrédulos. Depois aquele tapa para o lado, leve e irônico. E ainda a rapidez, a teimosia no rebote do goleiro para marcar. Zico! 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 Enlouquecia o Maracanã. E vieram as muitas manchetes nos jornais e as longas entrevistas com grandes jogadores do passado. Mas no final, mais do que da boca de qualquer um, Zico gostou de ouvir de sua mulher, Sandra, aquele agradecimento. Você foi maravilhoso. Seu verdadeiro nome, Arthur Antunes Coimbra, mas todos o conhecem como Zico. Nasceu no Rio de Janeiro em 3 de março de 1953. Tem uma irmã e 4 irmãos. Os 5 irmãos Antunes Coimbra, acompanhados pelo pai, formam um fantástico time de futebol society que domina as ruas do bairro de Quintino, subúrbio do Rio. In Brasile eravamo abituati a giocare sulla strada, sulle ville, i campi di sabbia. Bastava un pallone perché senza scarpe, senza niente, anche senza maglia, solo il short, giocavamo sulla strada. Zico é o último a chegar, o mais novinho e magricela de todos. Mas tem um talento que brilha mesmo no futebol pé de chinelo e violento no bairro. Quando cominciava a dare i primi calci nei palloni, tutta la gente guardava. Veniva gente delle altre parti per vedere io giocare. Minha squadra del cuore era Flamengo. Zico tinha só 13 anos quando o Flamengo abriu suas portas para ele. O Flamengo é o time dos sonhos e do coração. O papagaio de casa se chama Mengo. Os 3 cachorros são Menguinho, Mengue e Menguete. Cada um na família tem sua própria camisa rubro-negra. È la squadra che nasce del popolo, è la squadra più amata, più nazionale. Una cosa che si trasmette come in tutte le tradizioni di famiglia e essere flamenguista credo che faccia parte dell'identità proprio di una persona. Mas o tipo físico é seriamente inadequado. Aos 14 anos, Zico mede apenas 1,55 m. Pesa tanto quanto um passarinho, 37 quilos. Por 3 anos a preparação é duríssima e Zico divide seu tempo entre a escola, os treinos e a academia. Da minha casa al Flamengo erano 2 ore di treno e bus. Usciva dalla mia casa alle 7 di mattina, andava nel Flamengo, nella Gávea, tornava al centro, studiava del mezzogiorno alle 5, dopo alle 5 tornava alla Gávea per fare potenziamento e arrivava alle 9, alle 10 a casa. Tante volte stanco, stava a studiare il libro ma non riusciva e mi addormentava. Tante volte sono passato dove doveva uscire dalla mia casa, però
Na vida senza sacrifício é difícil uno arrivare senza sacrifício. Mas sua força de vontade é reconhecida. Aos 17 anos, o passarinho é um rapaz saudável. Ganhou 11 centímetros de altura e 16 quilos de peso. Não será nunca um gigante e sua musculatura seria frágil, mas agora está pronto para se projetar entre os profissionais. Em 1973-74, Zico conquista definitivamente a camisa 10 do Flamengo. O jogo que o consagrou foi contra os iugoslavos do Zelenskar. Depois, o escritor e cronista esportivo Nelson Rodrigues escreve: Zico está a caminho de uma furiosa plenitude. Zico está entrando naquela fase em que um jogador faz com a bola tudo o que quiser. Quella partita ali ho preso la maglia 10, la prima volta come titolare fixo della squadra. Abbiamo vinto 3-1, ho segnato 2 volte e lì mai lasciato quella maglia lì dopo quella partita. Assim nasce a lenda do Galinho. O craque definitivamente havia desabrochado. Era impossível não perceber. Questa è stata la prima volta di un giocatore che ha fatto la formazione nel proprio Flamengo, di un ragazzo che veniva dal 13 anni del Flamengo. E quando succede così, i tifosi hanno una magia diversa con i ragazzi. Zico è il grande simbolo della mia generazione da ragazzino, nel senso io sono nato a Rio de Janeiro, sono nato del Flamengo e Zico è stato l'idolo massimo di tutti i tempi di questa squadra che oggi ha 38 milioni di tifosi. Zico logo se destaca também com a camisa verde-amarela da seleção. Uma de suas primeiras vítimas, a Itália, em 1976. É seu um dos 4 gols que o Brasil marca na derrota da Azzurra nos Estados Unidos no torneio do bicentenário americano. A nova década não poderia ter começado melhor. Em 1980, Zico vence com o Flamengo seu primeiro campeonato brasileiro. Em um torneio europeu de primavera, o Brasil impressiona o mundo esportivo no dia 12 de maio de 1981. A seleção se apresenta em Londres contra a Inglaterra, no templo do futebol, o estádio de Wembley, onde o Brasil não vence há 60 anos. O gol da vitória verde-amarela é dele. A crítica faz uma comparação de peso importante. Zico é o Pelé branco, o legítimo herdeiro do maior jogador da história. Io sempre ho avuto un rapporto un po' distante perché lui era di São Paulo e io di Rio. Questa cosa de paragone dell'inizio, perché Pelé finiva la carriera, io stavo cominciando, sempre questa cosa di paragone mi ha fatto molto male, ha fatto male a altri giocatori. Si cerca sempre di paragonare i giocatori anziani, quello che può essere il successore, tutte queste cose qua. Credo che è normale che sia così, ma lui si è costruito proprio il Zico del Flamengo, del Brasile. Credo che lui, anche lui, diciamo così, ha la sua identità molto chiara. Em novembro de 1981, o Flamengo enfrenta o time chileno do Cobreloa na final da Taça Libertadores. Seriam necessários 3 jogos para definir o campeão.
No primeiro jogo, o Flamengo ganhou de 2-1 e Zico marcou os 2 gols. No jogo de volta, no Chile, é o futebol violento do Cobreloa que leva a melhor. Os rubro-negros são derrotados por 1-0. Abbiamo giocato una finale contro una squadra del Cile, il Cobreloa, che era una squadra che non piaceva molto del calcio, picchiavano sempre. Ha avuto una situazione che un difensore è arrivato nel grande con una pietra di mano, un giocatore nostro che ha ricevuto una pietra sul supercílio, ha avuto 5-6 punti. No último jogo em campo neutro, Zico manda no jogo, marcando os 2 gols decisivos. O resultado final é Flamengo 2-0. Io ho segnato 2 volte, il secondo di punizione, che è stato il gol che io è più esaltato in tutta la mia storia, perché lì guardava la vittoria del calcio sulla violenza. É apenas o início de um período extraordinário, as 3 semanas mais emocionantes do clube carioca. No dia 6 de dezembro, o Flamengo derrota o Vasco por 2-1, depois de 3 jogos seguidos para definir o título de campeão do Rio. Zico começa a jogada do segundo gol. 7 dias depois, o Flamengo voa para o Japão para disputar o Mundial Interclubes contra o Liverpool. Um ano depois do título brasileiro, o início da etapa mais perigosa da viagem rumo a Tóquio. Meu amor é minha família e o Flamengo, sobretudo. Em Tóquio, o jogo é numa atmosfera surreal, com um público que ainda desconhece o futebol. Il calcio nel Giappone era 81, era una cosa molto piccola, un pubblico molto ristretto. Quando un difensore tirava un pallone dell'area, la gente applaudeva perché pensava che era una cosa buona per il calcio, perché loro erano abituati col baseball, che quello lì dava quell'attacco, la palla andava là e la gente Romuran, che nel calcio non esiste. E era così il tifosi, non sapevano tanto del calcio. O Liverpool fica atordoado com o toque de bola, com a técnica e a velocidade criativa dos brasileiros. Pur forse non conosceva bene il Flamengo, pensava che era forse più facile per loro. E io avevo un'azione con Nunes. Sempre io dicevo a lui, quando io prendo il pallone, stai a fare il movimento perché la prima persona che io guardo è te, perché il centroavante sta vicino al gol. Se io posso mettere il passaggio direttamente, è meglio. O toque di calcanhar Moser, a torcida japonesa gostou, Zico. Poi ho preso un pallone nel mezzo campo, ho ricevuto del Moser il pallone. Sempre quando io prendevo il pallone, che io mi girava, guardava, lui ha fatto un movimento e ha fatto un passaggio lungo sopra il difensore e lui è rimasto davanti alla porta, il portiere uscito, il Gobrelari, lui sta toccato e ha segnato il primo gol. Moser, a torcida japonesa gostou, Zico. Por elevação para Nunes, partiu, olha a chance, olha o gol, tocou Nunes, gol! A primeira falta perigosa em favor do Flamengo aos 33 minutos do primeiro tempo. 5 da cobrança. Positivo em todo o Brasil, partiu Zico, bateu, soltou o goleiro, deixou também limpo Adílio. Gol! Il terzo gol la stessa cosa, loro ho cominciato a fare fuori gioco
E io ho ricevuto sul meio-campo e Nunes ha fatto il movimento. Na frente para Nunes, posição legal. Olha o terceiro gol do Flamengo, atira pelo meio. No final do primeiro tempo, o resultado já está definido. Flamengo 3-0. No campo neutro de Tóquio, diante de 60 mil torcedores, um recorde absoluto para o Japão, o 11 brasileiro do Flamengo derrota com um seco 3-0 os ingleses do Liverpool. Foram 90 minutos de futebol dominados por um time só, inspirados por Zico, fonte inesgotável de talento. O Flamengo domina os campeões ingleses durante todo o jogo, em virtude de uma superioridade técnica e tática indiscutível. Zico é o centro das jogadas de ataque, inspirador de todos os gols do Flamengo. Como reconhecimento, ele recebe um prêmio da Toyota como o melhor jogador da final. Pelo clube rubro-negro, é o terceiro título conquistado em pouco mais de 20 dias. O ápice de um período em que a torcida do Flamengo lembra ainda hoje como a Era Zico. Na Espanha, em 1982, observando os jogos da primeira fase da Copa do Mundo, não se vê quem possa competir com uma seleção tão brilhante quanto a comandada por Tele Santana. 2-1 sobre a União Soviética, 4-1 sobre a Escócia e 4-0 sobre a Nova Zelândia. Goleadas em que Zico deixa sua marca 3 vezes. Na segunda fase, a seleção dos marcianos enfrenta a Argentina de Maradona e a Itália, treinada por Enzo Bearzot, em uma chave com 3 candidatos à semifinal. O primeiro desafio é Brasil e Argentina. O Galinho manda no jogo. Ao final, o camisa 10, com uma enfiada perfeita, deixa Júnior na cara do gol. Placar final, 3-1 para os canarinhos. O jogo decisivo para avançar à semifinal seria contra a Itália. Para o Brasil, bastaria um empate para a classificação. O 10 verde-amarelo é seguido como uma sombra por Claudio Gentili. All'ultimo momento Bearzot cambiò la marcatura. Gentile non era lui a marcare Zico, ma era Tardelli. Lui disse a Gentile di marcare Zico come aveva fatto con Maradona e la partita andò benissimo. L'Italia ha segnato e dopo sapeva che Gentili faceva una marcatura addosso. L'arbitro guardava la palla con Socrate. Quando eu ho fatto il movimento che lui mi ha preso la maglia, mi ha strappato la maglia, quando l'arbitro girò já não mi prendeva più. E l'arbitro non ha visto, non ha dato. E questo è intelligenza, furbizia di un giocatore. Io chiedevo ai miei compagni, quando io avevo 1 metro, 2 metri, dammi il pallone, perché se non dai il pallone io non gioco. Quello che l'Italia voleva, che io non giocassi. Se tu non ricevi la palla, anche se c'è la marcatura. E mi hanno dato la pallone, io ho fatto una finta, io ho fatto un bello passaggio per Socrate che ha pareggiato. Subito l'Italia ha fatto il secondo gol. Abbiamo pareggiato. Io credo che la presunzione quel giorno fece perdere il Brasile, perché se sul 2-2 loro si accontentano del pari. 5 minuti dopo l'Italia segna il terzo gol. Se tu vedi, noi non abbiamo giocato più di 10 minuti con vantaggio del pareggio. E questo forse era il tipo di gioco che poteva favorire l'Italia. Loro volevano vincere la partita a tutti i costi, quindi hanno fatto il conto senza l'oste quel giorno lì, e l'oste era l'Italia. A derrota ficou conhecida como a tragédia do Sarriá.
porque ninguém podia imaginar um desfecho como aquele no estádio de Barcelona. A enorme desilusão pela derrota na Copa produziu dois efeitos contrastantes em Zico. De um lado, aquilo que a aventura na seleção não ofereceu foi resgatado com as conquistas com o Flamengo em 1983. O clube triunfa mais uma vez no torneio nacional. Na final contra o Santos, não poderia faltar a assinatura do Galinho entre os gols que definiram o resultado. Flamengo 3-0. Por outro lado, aos 30 anos de idade, tendo conseguido tudo o que podia imaginar com o Flamengo, o ídolo absoluto do Maracanã sentiu a necessidade de buscar novas experiências, justo no país que mais o fez sofrer em sua carreira. O Flamengo travou contato com grandes clubes italianos, Milan, Roma, Juventus, empresas ricas que poderiam oferecer o que o Flamengo pedia para abrir mão do seu melhor jogador. Ninguém, entretanto, podia imaginar que seria a Udinese, um pequeno time da região de Friuli, que conseguiria o milagre de trazer um dos campeões mais procurados do planeta. $6 bilhões de velhas liras é quanto a Udinese do presidente Lamberto Mazza e do gerente de futebol Franco Daltin paga para ter Zico. A transação elevada preocupa muito os dirigentes do futebol italiano e até o governo. Io desidero fare grande l'Udinese. Come d'altra parte mi è congeniale, perché altre cose del genere le ho fatte. Zico chega na Itália com toda a pompa. A recepção no aeroporto Ronchi dei Legionari, na região de Friuli, é digna de um chefe de Estado. Em 7 dias é organizado o amistoso entre Flamengo e Udinese para a passagem da camisa. Zico joga só alguns minutos, o suficiente para deixar os torcedores friulanos arrepiados. Mas algo dá errado e as coisas se complicam. A transferência de Zico para a Udinese e a de seu companheiro de seleção Toninho Cerezo para a Roma são temporariamente suspensas. L'allora presidente federale avvocato Sordillo pose il veto, come per il resto per Cerezo della Roma, per il tesseramento del brasiliano. A suo dire sarebbe stata una spesa insostenibile per una squadra delle dimensioni come quella udinese. A cidade de Udine reage em peso. O sonho de sentir-se grande de repente é quebrado por uma manobra da federação. A reação dos torcedores é vibrante. Abbiamo fiducia che l'ingiustizia commessa venga rettificata. Ma se questo non dovesse essere, ripeto che noi non ci fermeremo. Com gritos e faixas, os torcedores retomam uma bravata antiga e chegam a manifestar o desejo de ser anexado à Áustria, caso Zico não seja filiado à federação. Hanno cominciato a fare dimostrazioni e hanno detto o Zico o Austria. Volevamo noi friulani andare sotto l'impero austro-ungarico. E se qualcuno crede, attraverso delle così manifeste ingiustizie, di fermarci, si sbaglia. Ma io sono convinto che Sordillo, come dicevo prima, lo abbia fatto per l'interesse globale del calcio, spinto dall'opinione pubblica, dai giornali stessi che erano allarmati da queste cifre spaventose di 10 miliardi, 12 miliardi, 15 miliardi. E invece la verità, lo sappiamo tutti, l'Udinese spenderà 2,4 milioni di dollari, che sono 3,6 miliardi in 2 anni, quindi mi sembra una cifra che equiparata ai valori attuali di mercato è di un buon giocatore. Io ho fatto il mio prezzo giusto. La gente non deve vedere che io sono andato in Italia solo per i soldi. Penso che tanta gente ha preso i soldi nella spalla di Zico. Non Zico ha preso tanti soldi. È un'operazione normalissima. Zico prendeva e prenderà e dovrebbe prendere $250.000 all'anno, lordi.
Nessuno ci crede, siamo nella fantascienza. Purtroppo è così. Noi se l'avesse fatto un'altra società, una grossa società, nessuno sarebbe entrato nel merito. Se la Zanussi non avesse avuto i problemi che ha, nessuno avrebbe alzato la voce. Purtroppo ci troviamo di fronte a una debolezza globale del Friuli e quindi ecco quando lei mi dice perché cito il Friuli così. È una realtà, è una realtà. C'era una macchina degli anni 30, una macchina blu, ricordo, e il guidatore fece poco perché la macchina fu spinta dalla gente verso la meta. Assim que os obstáculos foram finalmente removidos, depois de um mês de paixão e suspense, os torcedores se encontraram para festejar o primeiro discurso de Zico como jogador da Udinese, aclamado como um rei, com direito a uma coroação simbólica. Non ho mai visto una cosa del genere a Udine, neanche per l'arrivo del Papa. Segnò proprio un'epoca. Qua in Friuli ci sono due riferimenti storici. In ambito della vita comune si dice sempre prima o dopo il terremoto, perché fu il terremoto del 76 a segnare la vita dei friulani. In ambito sportivo, quando si ricorda qualcosa, si dice prima o dopo di Zico. Sem dúvida que essa talvez seja uma das emoções mais fortes da minha vida. Só espero poder, dentro do campo, com a Udinese, corresponder toda essa confianza che tutti i friulani stanno depositando in me. La piazza era stracolma di gente, c'erano parecchi che sono vestiti male. Io personalmente ero appeso a un palo perché non c'era più spazio, nella maniera più assoluta in piazza, e praticamente in rigoroso silenzio ho ascoltato queste parole che, se devo essere sincero, non mi ricordo più, perché eravamo talmente assorti, affascinati dal carisma di questa persona che era uno spettacolo solo comunque vederlo con questa corona di fiori, incoronato già re di Udine. Ci siamo nuovamente dati appuntamento in piazza 20 settembre. Allora, il 4 luglio, per esprimere una civilissima protesta contro un sopruso che non ritenevamo di meritare, oggi per celebrare un atto di giustizia. Che ne direste se chiamassimo questo luogo Piazza Zico? Vedevo la gente che era veramente impazzita di gioia, di soddisfazione. La gente sognava un traguardo che sarebbe stato incredibile e che avrebbe anche potuto essere conquistato. Chegou a hora de admirá-lo nos gramados e o rei não desaponta seus súditos. A Udinese bate o iugoslavo Hajduk por 3-1 e o brasileiro marca o segundo gol. As primeiras aparições do Galinho são um colírio para os olhos de Udine. Ancora Zico in evidenza, in avvio di ripresa, se ne va in progressione, poi dentro l'area lascia partire un gran Boldia che si stampa sulla traversa. Nuovamente la traversa dice di no al fuoriclasse brasiliano su questo calcio di punizione, una foglia morta assassina. Ed è ancora Zico che è il protagonista dell'azione che consentirà poi a Causio di segnare la terza rete. Gran botta del Barone dal limite ed è gol. Os amistosos têm lotação esgotada no estádio Friuli e Zico oferece um espetáculo de futebol. Até o Real Madrid paga o preço. Perde por 2-1 depois de ter inaugurado o placar com Santillana. A virada chega com Zico e Cáusio, uma dupla entrosada desde os primeiros minutos de jogo. É um jogador dell'Udinese, stava chegando in quel periodo, stava parlando, non so, ha detto adesso che abbiamo vinto Real Madrid, la gente vuoi che vinciamo anche lo scudetto. Io ho guardato così, no? Ma siamo qui perché?
siamo qui per vincere. Io non voglio giocare con te che non pensa in vincere lo scudetto. Se tu stai qui, noi dobbiamo pensare em vincere lo scudetto. O torneio é vencido com uma vitória por 3-0 sobre os brasileiros do Vasco da Gama. A espera pelo campeonato italiano nunca foi tão vibrante naquela região. Uma das novidades mais estimulantes deste campeonato espetáculo é a estreia de Zico. O jogador mais famoso do mundo, o cara que mais fez sofrer a torcida friulana e italiana, o craque que antes de descer em campo, trouxe Udine e Udinese para as primeiras páginas dos jornais do mundo inteiro. O batismo no campeonato 1983-84 acontece em Marassi. A Udinese derrota o Genoa por 5-0, um placar que não deixa espaço para dúvidas. Zico marca um gol em cada tempo. A primeira invenção é uma jogada que entorta seus marcadores. Eu fatto uma finta sul difensore, il difensore ha girato 360 gradi, fino a hoje dicono che quando lui va parlano con lui di questa cosa. A segunda é um clássico de seu repertório, a cobrança de falta. Dopo che io ho segnato la punizione contro il Genova, tutti i tifosi del Genova a applaudire, a parlare il mio nome. Na segunda rodada, na estreia em Udine contra o Catania, Zico repete a façanha quase da mesma forma. Ed è gol, un altro gol capolavoro dell'asso brasiliano. Os alvinegros friulanos vencem por 3-1. O Galinho marca 2 outra vez, só invertendo a ordem dos fatores, sem que o resultado mude. O de falta, desta vez, vem primeiro. I bianconeri sicuramente andranno lontano. As faltas batidas por Arthur Antunes Coimbra são um jogo dentro do jogo. O verdadeiro centro das atenções nos 90 minutos. E cosa vuoi fare? Mi dice faccio il blocco, già tutto preparato. Mi dice 1, 2, la palla sulla punizione, invece di tirarla sul primo palo, sul blocco, lui vede il portiere muoversi e la butta sul secondo palo. Il portiere va sul primo palo e la palla va sul secondo palo. Mesmo quando a Udinese perde, como na terceira rodada em Avellino, o público fica encantado por mais uma falta, desenhando uma trajetória impossível de defender. Fece uno spiovente che sembrava che non dovesse andare oltre la traversa, all'ultimo momento arrivò all'incrocio. La punizione limite per noi era un rigore per Zico, no? Era già quasi gol, si viveva veramente quelli secondi prima del calcio proprio della punizione, il Maracanã veniva giù. Prima di segnare lasciava sempre un momento di riflessione al suo pubblico. È una cosa magica perché quel momento lì tutti guardano e tutti aspettano di tu fare quell'azione. La punizione di Zico prima di entrare in porta attendeva. Io che stavo in barriera, insomma sono alta e tutto, saltando la palla ci passava sopra, il bello che entrava a mezza altezza, cioè non è che dici ti passava sopra e poi restava alta, no, passava sopra e poi si abbassava. La palla partiva lentissima. E quasi sempre finiva dentro. Io mi ricordo nell'allenamento, lui si fermava dopo l'allenamento, lui metteva 2 maglie, una nell'angolo sinistro, l'altro nell'angolo destro e doveva mettere giù le maglie, ma era veramente una cosa impressionante, no? Lui calciava, non lo so, 50 palle e ne metteva giù 30-35. Tante volte ha chiesto al quarto portiere della squadra per stare lì con me a tirare punizioni, a tirare rigori. Tante volte non aveva nessuno, io mettevo le maglie. Durante gli allenamenti mettevano la barriera, quella metallica, praticamente con gli omini e gli facevano fare le punizioni. Il portiere comunque dietro e ne calciavano, non so, una decina, ma 6-7 andavano dentro, insomma, no? Qui dove c'è questa scalinata c'era l'ingresso, l'entrata dei calciatori dell'Udinese per lo stadio Moretti dove si svolgevano gli allenamenti. Lui era il primo ad uscire, svolgeva tutti gli esercizi, le partitelle e alla fine degli allenamenti, quando i suoi compagni erano già usciti, si era fatto costruire
delle sagome in lamiera, in ferro, se le posizionava e si fermava un quarto d'ora, 20 minuti, mezz'ora a battere le punizioni. Appoggiava il collo del piede sotto il pallone e si metteva, accarezzava la palla e questa per una strana magia si alzava e si abbassava dove voleva lui. Provava quel tiro almeno 20 volte al giorno e so che c'era il pubblico in delirio per vedere queste sue giocate davvero magiche. Mi allenava molto e veniva che i portieri trovavano difficoltà con questo tipo di azione, quando si tirava direttamente. Si andava lì pomeriggio a vedere in questo stadio fatiscente, era solo un terreno di gioco, era in ottime condizioni, ma il resto era abbastanza fatiscente e sembrava quasi strano che un giocatore di questo calibro così giocasse quasi in un campetto di periferia ad allenarsi. Addirittura all'epoca sia lui che Digni avevano chiesto ai giardinieri sia del Moretti che dello stadio Friuli di tenere alta un po' l'erba in modo che il loro piede riuscisse ad infilarsi meglio tra il terreno e il pallone per accarezzarlo meglio. Adesso purtroppo c'è un parcheggio e un parco verde, non è rimasto null'altro della storia dell'Udinese. E mi ricordo un aneddoto, invece questo in campionato, contro la Fiorentina, il portiere della Fiorentina il giorno prima mi ha detto sì, sono pronto, so benissimo che Zico se dovesse calciare una punizione me la tira sull'angolino destro, io so, e gliel'ha tirata a mezza altezza sulla sinistra e lui proprio il giorno dopo si è tuffato da quella parte lì e gliel'ha messa dall'altra parte. Mi ricorderò sempre di questo aneddoto perché anche lì era veramente, quando aveva la possibilità, se era in forma, era quasi micidiale. Ci interessava quasi più che ci fosse una punizione dal limite che un calcio di rigore. Una bella punizione è come una bella pittura di un grande pittore. Para explicar o peculiar relacionamento entre Zico e a cidade de Udine, poderíamos lançar mão de análises sociológicas, ou estudar os comportamentos, analisando a psicologia de massa, ou buscando respostas na necessidade que um território tem de venerar seus próprios heróis e no prazer de buscá-los no esporte, mesmo que vindo de muito longe. Ma lui ha capito al volo questa gente, si è integrato perfettamente e si è sempre comportato come un signore, perché è stato grande in campo ma anche fuori con noi tifosi e rimarrà per sempre nel cuore di noi tifosi. C'è ancora un club dedicato a lui e lui mantiene ancora contatti con noi, per cui è un campione che non morirà mai nel cuore di noi tifosi. Dopo varie peripezie con l'allora direttore generale era Salvatore Fiore, siamo riusciti a combinare fortunatamente una data disponibile perché Zico venisse a inaugurare il suo club. Poderíamos dizer que esse relacionamento tão íntimo nasce da afinidade entre ser friulano e ser Zico. Trabalhador esforçado, humilde e generoso, que sabe unir o sorriso ao esforço. Ou ainda poderíamos enxergar no Galinho apenas um craque tão sedutor na sua técnica e no seu modo de ser, que seria simplesmente impossível acontecer de outra forma. O que é certo é que o carinho entre este brasileiro e a cidade nunca acabou. Permaneceu inscrito como o código genético de uma torcida e de um lugar. Eu me sentiva em casa, como em Brasília. Credo che questo rapporto umano era molto importante per me. Quando il presidente Massa mi ha chiesto che voleva Napoli, l'Inter, Roma, tutti volevano, io non ce l'ho nessun motivo per andare via. Io voglio qui una grande squadra, se lei mi dice che può prendere i giocatori per fare una bella squadra, io rimango qui volentieri, non ce l'ho niente per uscire. Che abbia giocato in Italia solo con la nostra maglia
per noi è un motivo d'orgoglio, perché anche molti altri campioni, non al suo livello che li abbiamo avuti qui, che però poi per motivi professionali, economici, io non discuto, però hanno indossato altre casacche, qualcosa si è perso, invece di lui non si è perso niente, è rimasto poco, ma è rimasto solo nostro, diciamo, quindi rimane nostro. Ogni volta che torno a Udine, sempre che posso, vado lì a Orsaria con loro e guardo le partite dell'Udinese, te lo striscione lì di Arturo Orsaria. Lo striscione è il più lungo che ha allo stadio, è lungo 36 metri, lo abbiamo fatto il primo con le nostre mani, abbiamo addirittura comprato all'epoca 19 anni fa, abbiamo comprato un telo di un camion, lo abbiamo fatto cucire da una ditta specializzata e poi nei ritagli di tempo dopo il lavoro lo abbiamo costruito con le nostre mani, abbiamo fatto le scritte, abbiamo fatto il nostro simbolo che è un orsetto. Credo che, non so con loro, ma perché per tutta la gente di Udine, né? Ho imparato un po' di friulano, amande, busei frusi, caffetucci, un taio di vin. Una volta io ho fatto una foto senza sapere molta cosa con cappellini di alpino e quella foto lì è diventata la cosa più bella di Udine. Io credo che quando tu stai in una bella città, con la gente che ti vuole bene, mi sentivo un figlio della città. Zico al tempo non frequentava bar, trattorie, ristoranti e altre diversità di locali, ma si rifugiava al termine degli allenamenti e delle partite, lui si rifugiava nel suo eremo e con la sua famiglia. Qui al villaggio Morena di Tricesimo, in quella casa alle nostre spalle, abitava Zico con tutta la sua famiglia. Lui aveva 2 figli, uno di un anno più grande di me e uno di un anno più giovane, e il più grande fece la festa di compleanno e in quell'occasione mi invitarono, come invitarono tutti i bambini, insomma, del circondario, e ricordo che c'era abbastanza freddo e c'era la neve e mi fecero entrare in questa casa, ho l'immagine proprio di Zico che mi aprì la porta, e ricordo che il suo domestico, Pelé, che era un signore di colore, insomma non aveva mai visto la neve e quindi era così meravigliato, giocava fuori con la neve con questo mezzo metro che ricopriva tutto. Ho un ottimo ricordo, mi ricordo Zico che faceva footing qui nelle strade, si allenava e la battuta era: stiamo attenti di non metterlo sotto con la macchina quando usciamo dal garage, che quello lì vale miliardi. Lo amavano i poveri, i ricchi, la Rio bene, la Rio non bene, ma soprattutto era un'icona per il Brasile intero. Quindi abbiamo realizzato che pezzettino di cuore abbiamo strappato ai brasiliani nel momento che lui è venuto in Italia. La gente di Orsaria sembrava già aveva amicizia da tanti anni, no? Per questo quello bello rapporto. Siamo stati quelli che abbiamo dedicato un club a lui, e era ed è e rimarrà sempre dedicato a lui. Non ci piove, questo è sicuro. Era o homem que a Udinese, a cidade, o Friuli, elegeu como seu símbolo. E Zico é tudo isso. Allo stadio Friuli c'è un'atmosfera delle grandi occasioni, c'è un'atmosfera da Maracanã, ecco i 4 brasiliani. Zico encara o primeiro jogo com um dos grandes do campeonato na 8ª rodada no estádio Friuli, contra a Roma de Falcão e Cerezo, forte na ponta da tabela e defendendo o Scudetto. O jogo vive seus instantes mais emocionantes no final. Faltando 5 minutos para o fim do jogo, os Giallorossi têm com Pruzzo a chance para mudar o placar, mas perdem a oportunidade. Brini, che era il nostro portiere, diede la palla a Galparoli sulla fascia destra, l'allungò a Causio. 2 passi, passaggio a Zico. Quando Causio ha preso il pallone, io ho fatto il movimento. È arrivato dietro di Bartolomé in velocità e ha tirato. A antiga lei do futebol encontra uma imediata aplicação.
Quem não faz, leva. No contra-ataque, Cáusio toca e Zico aproveita a chance. Pruzzo, il re del gol della Roma, si è talmente innervosito nell'attesa di Zico del rientro in campo che poi l'ha preso per i capelli, è nato un parapiglia. Quando loro fai gol, vão a tifosi para salutar. Io non posso ir perché sono brasiliano, perché penso che ha una gelosia grande contro Zico. Il risultato perché era una partita importante per noi, un momento importante, la gente lì della curva, ma senza nessuna pensiero de guadagnare tempo lì. Com a nova rodada, chega a hora da estreia de Zico no lendário estádio de San Siro, em Milão. Non si parlava tanto del Milan, si parlava del San Siro, dello stadio, come fosse la scala di Milano. La gente, se tu non c'è personalità, se tu non c'è un po' di esperienza, di forza psicologica, tu si lascia andare con questa cosa e si treme e non gioca. Milan e Udinese é um jogo inacreditável, cheio de reviravoltas e teria um final inesperado depois de Baresi abrir o placar com um gol de pênalti. O brasileiro Zico empata o jogo. O Milan ainda marcaria o segundo e ampliaria a vantagem para 3-1. Mas o Galinho inventa uma bicicleta a 6 minutos do apito final. E ainda participaria do lance que levou o Cáusio a marcar o gol de empate, 3-3. Com o empate, a Udinese está no meio da tabela. O sonho do título acabou, mas a possibilidade de conquistar uma vaga na Copa UEFA com o Zico jogando assim está mais próxima do que nunca. A próxima rodada começa com uma agradável semelhança com o que se viu no começo do campeonato. Zico marca de falta em diferentes ocasiões, garantindo pontos importantes. Mas o que tem valor absoluto sobre seu talento é o que acontece no estádio Timbali, do Catania. A torcida adversária inteira torcendo por ele, um paradoxo nunca visto antes na primeira divisão do futebol italiano. Vincevamo 1-0, ha avuto la punizione, mancava un minuto e la gente del Catania ha cominciato a urlare il mio nome per battere la punizione. Lo stadio piano piano gridava Zico, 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 Zico. E questo che mi guardava e mi diceva, io ho detto, Gallo lo facevo io, ammazza, senti, ti stanno acclamando. Io ho fatto la punizione e ho segnato. E tutta la gente urlava come fosse gol del Catania. Prima di partire lui mi disse lasciala che faccio gol. La festa è tutta per lui, per Re Zico. Il suo manto regale ha coperto l'erba del Cibali e anche il pubblico si è inchinato. Il suo nome è stato invocato ad una voce da 30.000 persone. Un applauso lunghissimo lo ha salutato all'uscita dal campo. Alla fine Pedrinho, che era un connazionale, ha detto ma come possiamo vincere se i miei tifosi fanno tifo per Zico? È impossibile capire questa cosa. Contra o Avelino, Zico marca 2 vezes. Além das faltas, ele é um mestre também nas penalidades máximas, como se pode confirmar contra o Verona. Precisamos lembrar também de 2 pequenas revanches pessoais que Zico teve com jogadores da seleção de Berzó durante o campeonato.
O primeiro é Oriali, que o pressiona numa marcação cuidadosa em Udinese e Fiorentina, mas nada pode fazer na perfeita cobrança que surpreende Giovanni Galli. O segundo é Gentili, condenado por um erro que o brasileiro aproveita no melhor estilo matador. Além disso, é justamente a corrida pela artilharia o maior objetivo que o campeonato reserva a Zico. Senz'altro diventava carneonere in quel campionato lì. E per un amichevole, che io non volevo neanche andare a giocare, se hanno messo un amichevole a Brescia, io mi ho fatto male giustamente in quell'amichevole. Io ho rimasto 4-5 partite senza giocare. Allora lui temeva il freddo per i suoi muscoli purtroppo fragilissimi, questo è stato il suo handicap. Dopo un anno aveva calzamaglia, guanti, papali, di tutto per giocare una partita. Non mi ricordo quanto di chi. Sembrava l'omino nero con questa casacca bianca, veramente una roba impressionante. È stato questo una volta che io avevo un raffreddore, una partita se non mi falha contro il Torino, io avevo 39 gradi, non potevo giocare, però la squadra era bisogno, io sono andato lì, tremeva di freddo e mi hanno messo una calzamaglia, guanti e tutti pensavano che ogni volta che era freddo giocavo così, è stata una volta sola, però nel calcio sono tante cose che rimangono una storia. E lui però dopo ovviamente non c'era niente da fare, lui ha continuato a allenarsi, ha continuato a giocare, ha continuato a divertire, ha continuato a sognare, ma sino a un certo punto il popolo friulano poi ha capito che l'Udinese non avrebbe mai vinto lo scudetto. O clube começa a perder o rumo em meio a brigas e discussões sobre o futuro, determinadas pela demissão de Dalcin e da não renovação do contrato do treinador Ferrari para o ano seguinte. Enfim, a Udinese perde por pouco a vaga para a Copa Europeia e termina o campeonato italiano no 9º lugar. Dos projetos ambiciosos, sonhados com a chegada do craque brasileiro, parece sobrar bem pouco no final das contas. Noi non abbiamo perso la Coppa UEFA l'ultima giornata, abbiamo perso quando è uscito Dalcin, quando Dalcin e Massa hanno litigato. Io mi ricordo che l'ultima partita, la nostra squadra c'era solo i giocatori com allenatori, non c'era nessuno direttivo dietro. Restam as estatísticas pessoais. E essas não mentem nunca. Zico fecha a temporada com 19 gols. Um recorde para um estrangeiro estreante. Apenas um gol atrás de Michel Platini, da Juventus, que jogou 6 partidas a mais. Mas no ar a sensação de que o sonho está para acabar é mais do que uma impressão. Nel marzo, mi ricordo, proprio alla vigilia della gara casalinga vinta 2-1 con il Pisa, ci fu ufficialmente, venne fuori la notizia che Dalcin e Mazza avevano litigato. In poche parole, si era rotto il bel giocattolo. Si pensava tutti a un normale avvicendamento come succede ai giorni nostri. Questa rottura tra le due parti, tra i due potenti, coloro che decidevano la sorte dell'Udinese, il bene dell'Udinese, è iniziata la parabola discendente che si è conclusa poi nell'86-87 con il -9 e con la retrocessione posticipata, perché l'anno dopo l'Udinese è andata in Serie B. E quindi per noi era finita un'epoca. A temporada 1984-85 começa com outras perspectivas. Os sonhos de glória são uma realidade distante. A palavra de ordem era salvação. Na melhor das hipóteses, navegar em águas calmas. O time mudou, Cálcio e Virdes foram embora. Mesmo assim, Zico brilha na Copa da Itália. Não parece sofrer com o fato de jogar num time sem grandes ambições. Quando si cambia una mentalità, si cambia tutto, né? Aquela mentalità dell'anno prossimo è stata della salvezza. Non hanno cambiato nada, abbiamo perso tanti giocatori che sono andati via, è rimasto solo io. A estreia no estádio Friuli é ilusória. A Udinese derrota o Lazio por 5-0. O camisa 10 faz o que quer em campo e acha em Máximo Mauro um jogador com quem se entender, mas é fogo de palha.
Zico se machuca e fica de fora por um longo período. Volta em tempo para marcar mais 2 gols contra Inter e Juventus, antes de rescindir antecipadamente seu contrato com o clube. Um allenamento molto diverso, molto forte dall'inizio e cominciato a giocatore in mezzo del campionato a si strappare. Io mi strappato la seconda partita e dopo la squadra non andava bene, mi hanno fatto tornare prima, mi ha strappato di nuovo, ho giocato, se non mi ricordo, neanche 10 partite sul campionato. O campeonato se encerra para Zico na 29ª rodada contra o Napoli. O brasileiro discute abertamente contra o juiz Pirandola, acusado de não anular um gol de mão de Maradona, impossível de não ser visto. E penso che l'Udinese quest'anno, questa partita ha dimostrato che è stata pregiudicata in tante cose che vediamo tutti, che è impossibile tu sudare tutta la settimana, lavorare, fare un grosso impegno per arrivare a domenica, viene uno incapace e ti frega 2 punti, frega tanta cosa altra, è una cosa terribile. Gli arbitri devono allenarsi, devono stare lì per stare attento a tutti, anche perché loro hanno due guardalinea per auxiliare. È impossibile che un guardalinea non aveva guardato quella mano lì di Maradona, perché lui stava già si allenando per il mondiale di 86, ha cominciato a allenare in Udine. E lui era ha fatto con la destra e il guardalinea era giusto la posizione destra. L'arbitro può darsi che non aveva visto, però il guardalinea sta lì per questo, solo per questo non ha visto. Zico negli spogliatoi andò giù in maniera piuttosto tremenda contro Pirandola, parlò addirittura quasi di disonestà, fece capire che è chiaro che in un momento così particolare perdette un po' il suo self-control. Tutto lo stadio hanno visto e Maradona ha guardato così perché lui era già con la sua esperienza e velocità, lui faceva con la mano e già, questa è una caratteristica dell'argentino. L'argentino quando fa una cosa così ele già subito fa la commemorazione, E si beccò 6 giornate di squalifica, per lui fu quasi una vergogna, però non giocò più in Italia perché dopo nel frattempo ebbe delle noie giudiziarie e se ne andò in Brasile. Além dos problemas no gramado, Zico enfrentava as acusações da justiça italiana de evasão fiscal e envio ilegal de dinheiro para o Brasil. Io ho sofferto molto perché se ha avuto uno in Italia che ha pagato tanto imposto è stato io. Mi ricordo bene che il mio contratto ho dovuto pagare una cifra di imposto, forse il numero 1 della città di Udine. E il mio problema è stato giustamente quando è stato accusato di non pagare imposto. E è difficile per uno che ha un padre e una madre che ti dà un'educazione, che fa un bello lavoro per te e tu fai un sacrificio di vita e tu vedi sul giornale uscire Zico 6 anni di prigione, 2 anni, non so, condannato a 8 mesi di prigione, va in galera e tu vedi uscire questo sul giornale, sul tuo paese e anche in altro paese. Questo per una famiglia è molto brutto e quando tu vedi che non c'entra niente in quella cosa lì. Non è stato punito nessun altro, solo che hanno voluto alla fin fine perché Zico parlava troppo, parlava di onestà, parlava di questo, parlava di altro, a qualche persona non stava bene, secondo me è stato voluto che se ne andasse. Depois da experiência italiana, Zico só poderia voltar mesmo para o seu primeiro grande amor, o Flamengo.
O projeto é simples e tem um objetivo preciso: o México, onde se disputaria a Copa de 1986. A última oportunidade para o Galinho passar para a história com a seleção. Agosto de 1985. O caminho fica mais difícil. Uma entrada criminosa de Márcio Nunes, zagueiro do Bangu, causa uma forte contusão no joelho esquerdo de Zico, obrigando o jogador a ficar parado por muito tempo e a passar por uma cirurgia. Mas Zico não desiste e consegue voltar em fevereiro do ano seguinte para a fase final do Campeonato Carioca. Il Maracanã, l'immenso stadio che può contenere 160.000 spettatori. Oggi per Fluminense e Flamengo ce ne sono 120.000. Il Fluminense ha appena vinto il campionato di Rio e la partita è valida per il titolo nazionale. Procurando a brecha para bater, ficou difícil. Boa bola enfiada para o Bebeto, entre dois homens do Flu. Olha o Zico de cabeça, gol! Gol do Flamengo! Zico com a defesa do Fluminense parando. Autoriza Luiz Carlos Félix, partiu Zico de pé direito, é gol! Golaço de Zico! Zico oggi è grandissimo, come ai bei tempi. Vince il Flamengo per 4-1 e 3 gol sono suoi. Flamengo 2, explode a galera rubro-negra no Maracanã. Uma festa! Mas a sua volta não é só alegria. O joelho ainda dói e Zico fica parado de novo. Volta para a seleção em abril contra a Iugoslávia. O Brasil ganha de 4-2 e Zico faz 3 gols, 1 de pênalti e 2 obras-primas. Sua classe parece essencial para a seleção brasileira, mas os problemas com o joelho continuam. Precisa de outra operação, o que significa ficar fora da Copa. Zico estava convencido a adiar, a segurar a dor para estar com a seleção no México. I direttivi della federazione mi hanno parlato, mi hanno fatto capire che io ero una persona importante per andare e dovevo fare tutti i sacrifici per andare al mondiale. Io sono andato, ho fatto tutto l'allenamento, quello che poteva fare, un sacrificio grande per giocare, potenziamento, mi alzava presto per andare. Sono riuscito a rimanere nel gruppo. No México, em 86, o técnico Tele Santana nunca o escala como titular, limitando sua utilização aos minutos finais dos jogos. Però nel mondiale non ho avuto la fiducia di Tele per mettermi dall'inizio. Io ero un giocatore che tutta la mia vita giocava dall'inizio, sempre lì in panchina. Contro la Francia io pensavo, quando la squadra non sta bene vado a campo. O jogo Brasil e França está empatado em 1-1, já é metade no segundo tempo. Lo vedete inquadrato, entra in campo, al suo posto Zico. Ed ecco l'ovazione che accompagna il suo ingresso in campo. E la gente lá parlava, Zico in campo, vai, io sono andato. Em campo, a pouco menos de 1 minuto, Zico toca a sua primeira bola. Per Alemão, ora per Zico. D'esterno, intuizione straordinaria di Zico e calcio di rigore. Prima pallone ha fatto un passaggio e ha avuto il rigore. Grandissimo lancio di Zico per Branco, che ha girato il portiere in uscita, il quale è stato costretto a stenderlo e Zico, vedete come taglia con un passaggio magistrale tutta la difesa avversaria. Branco lo capisce, costringe al fallo Bax, c'è calcio di rigore. Quando c'era rigore nel Brasile, che io ero in campo, io batteva tutto. Rigore procurato da Zico e che a quanto sembra sarà battuto da Edinho. Se io non tiro in campo
E Socrate sbaglia, come ha sbagliato dopo... No, è Zico stesso che batte. Era peggio. Zico ha avuto paura di non tirare in campo, doveva tirare lui. E in campo, se Tele Santana dice no, non tira Zico, tira, va bene, è stato l'allenatore a scegliere. Però io in campo ho sempre preso la palla per tirare. Subito dopo essere entrato in campo all'opportunità di portare in vantaggio il Brasile, momenti di grande ansia e trepidazione, Zico, respinge il portiere, palla sul fondo, errore di Zico. Era lì, non era nel ritmo del gioco. Forse non ancora riscaldato opportunamente, ha consentito a Bass la respinta e poi i compagni del portiere mettono il calcio d'angolo. Ha tirato male, il portiere ha parato, però tu quando stai in campo è un'occasione sbagliata e vamos avanti. No jogo, o Galinho não se deixa abater e puxa o ataque brasileiro em todas as ações mais perigosas, em um jogo cheio de emoções. Effetto il traversone, sul controtesto di Zico, poi Junior. Mesmo assim, o resultado não muda e será a disputa por pênaltis a decidir o vencedor. Rimette tutto alla decisione dei tiri dal distretto. Tira un altro. No, vado a tirare, non c'è problema, andiamo. Non ho paura di questa cosa. E Zico ora ha un impegno pesantissimo. Ha già sbagliato un calcio di rigore durante i tempi regolamentari. Zico ci riprova e stavolta segna 3 tiri, 2 gol per il Brasile. Ha fatto, però abbiamo perso e questo sono cose che succedono. Forse quella nostra generazione lì non era per vincere il mondiale. A coragem e a personalidade de Zico não bastam. No jogo, que será lembrado também pelos erros de Sócrates, Platini e Júlio César, serão os franceses a prevalecer. Para Arthur Antunes Coimbra, o terceiro título perdido conta com precisão qual foi o limite de sua carreira: não ter jogado uma final de Copa do Mundo, mesmo pertencendo a uma geração de craques sem igual. Após o amargo verão de 86, Zico precisa acertar as contas também com seu joelho. Opera mais 2 vezes, sem nunca pensar em desistir. Um ano exato depois do jogo contra a França, o show pode começar novamente. Na fase decisiva do Campeonato Brasileiro, Zico volta e marca contra o Atlético Mineiro. Na final contra o Internacional, Zico corre em todas as bolas com sua classe e a coragem de um moleque. O Flamengo está em vantagem por 1-0. Zico precisa sair antes do fim. O Maracanã, em peso, grita seu nome. Zico pede garra aos companheiros. O Maracanã vai explodir no grito de Zico. Treme o Maracanã no grito de 90 mil vozes de Zico, Zico, Zico. Os rubro-negros vencem. Os torcedores chamam o craque no vestiário para dar a volta olímpica. Em 27 de março, Zico volta a Udine para jogar um amistoso entre Brasil e resto do mundo. É seu adeus à seleção brasileira. Os problemas judiciais foram arquivados e Zico foi declarado inocente. Para ele, esta volta é também uma revanche pessoal. E dopo
che abbiamo finito con questa storia, che è stato risolto di tutto quello che mi hanno stato accusato. Io sono tornato per vedere. Io mi ricordo che una cena con tutti i personaggi di Udine prima della partita di addio della nazionale. Io ho messo fuori tutto quello che era qui con tutti. E tutti erano un po' spaventati, tutte le grandi autorità di Udine. Però in nessun momento io ho dimenticato la gente di Udine che sta con me. Quello lì è una cosa, una passione a parte. A cidade de Udine responde com entusiasmo. Acompanha-o desde a chegada no aeroporto até o jogo, que acontece em um Friuli festivo, de volta a deliciar-se com as jogadas de um craque considerado um velho amigo. A explosão que às 8 horas da noite em ponto acompanhou o ingresso em campo de Zico vale mais do que 1000 palavras. Naquele instante, as lágrimas de emoção molharam os olhos dos torcedores. E enquanto Zico dava uma volta em campo cumprimentando a multidão, o bater do coração do estádio vibrava no ritmo de seus passos. O grito em sincronia com a emoção que só os grandes momentos podem oferecer. No dia 6 de fevereiro de 1990, Zico se despede no estádio que foi o seu berço. Mas o desejo de encontrar novos desafios não o afasta por muito tempo dos gramados. Assim, no começo dos anos 90, só quem não o conhecia bem ficou surpreso em vê-lo jogar no campeonato japonês com o Kashima Antlers. São 88 jogos, todos importantes, porque ajudam a promover e a desenvolver o futebol japonês, com o exemplo de uma classe inimitável. Lá, Zico inventaria uma última jogada absolutamente original: o gol do escorpião. Il gol più bello che ho fatto è stato nel Giappone, perché è un'azione diversa da vedere, perché è stata una rovesciata diversa. Era una Coppa dell'Imperatore nel Giappone. Io avevo già tante volte guardato in quella partita che il portiere usciva prima. Ha fatto un'azione con i miei compagni e quando uno ha toccato l'ultima palla, io ho passato della palla e la palla è venuta dentro. Io non sapevo quello che poteva fare, però io ho dato un tuffo davanti per poter prendere la palla con un tacco, né? Ho preso la palla por dietro, io ho toccato, il portiere veniva già fuori, la palla ha incoperto lui. È stata l'azione più bella che avevo fatto in tutta la mia vita, è una cosa diversa. I giocatori italiani: ma che gol tu hai fatto lì, quella cosa, ma mai visto quella cosa lì? Io anche avevo mai visto nel calcio come plastica, come bellezza, il gol più bello che ho fatto è stato quello. Quando va in Giappone, si trasferisce in Giappone nel 92 proprio per costruire il calcio giapponese, che è stato basato molto su persone come lui e principalmente su di lui. Sono andato in un paese che non c'era calcio professionista, ho dato il mio contributo a un cambio molto grande. Oggi una Coppa del Mondo, siamo andati in Asia, in Giappone e oggi abbiamo tanti giapponesi nel calcio mondiale. Quando io ero ragazzo, quando i giocatori erano scarsi, in Brasile si diceva quello lì sono tutti giapponesi.
Adesso non possiamo dire più questa cosa. Una storia bellissima di un popolo che lo adora. Em 1994, Zico encerra também no Japão sua carreira de jogador, colocando sua experiência a serviço de novas causas, que seja uma escolinha de futebol ou o cargo de comissário técnico da seleção japonesa. Desde que possa afirmar seu amor pelo futebol, o brasileiro transformou-se num homem de 3 continentes: América do Sul, Europa e Ásia. É como dizer que Arthur Antunes Coimbra é um nome conhecido em sua terra de origem. Mas Zico virou uma palavra numa linguagem universal: a linguagem do esporte. É uma festa inesquecível. Hoje, o futebol transformou-se lá numa verdadeira paixão do povo. E Zico tem tudo a ver com isso. Que aqui seja o início de um laço cada vez maior entre 2 países, Brasil e o Japão. Nós construímos juntos e nós temos que continuar esse trabalho juntos.